Valiù la luce di Maria Sì, sono proprio io, sono Brad Pitt Voi avete domandato per capare la San Giovannaro? Tengo una straccia apparente Quante volte mi ha fatto sapere? Quante volte sono rotto le crine? E le scarpe? Quante cose sono montate? E quanta mulaniamo? Ma ora è venuto da fatiare e mi spiego Warner Brioche E assembla Magg